At gate A18, families with children, guests flying in business class, as well as our high priority customers are welcome to board at this time. Please present your boarding pass as well as your passport at the gate. Alitalia wants to thank you for choosing our services. We wish you a pleasant flight.
punti offerti negli appositi alloggiamenti sopra di voi o sotto la poltrona davanti a voi. In caso di evacuazione di emergenza vi ricordiamo di lasciare tutto a bordo. Per ulteriori informazioni sulla sicurezza potete fare riferimento al cartoncino nella tasca della poltrona di fronte a voi. Grazie. Signore e signori, Alitalia parte di SkyTeam è lieta di darvi il benvenuto a Roma, sono le ore 13:40. Da questo momento potete accendere il vostro telefono rimanendo comunque seduti con le cinture allacciate fino a quando il segnale luminoso verrà spento. Vi raccomandiamo di aprire le cappelliere con cautela per evitare la caduta di oggetti e di non dimenticare effetti personali nella tasca della poltrona di fronte a voi. Vi ringraziamo per aver scelto di volare con Alitalia e ci auguriamo di vedervi presto di nuovo a bordo. Arrivederci. Fine, thank you.